E' stupido. E' stupido. Ma che cazzo di gollo stupido? Che gollo stupido. Che gollo stupido. Non capiscivo il partito. Mi venne a uscire prima. E' un po' il raso. E' un po' cazzo che ci può usare. Che golli Babbo e Salvatore. Ma che stupido. Da un po' il raso. Ma che lo ne havi, ma che non ne havi. Che riuscite a noi. E un percorso. E un po' verso l'esercito. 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 Ed è stato attraverso. Un po' verso l'esercito. E il segno di entrare. Ma che sapeva? E un po' percorso.